L'Ordine del Veneto ha accettato con grande disponibilità la possibilità di dare il patrocinio a questo premio. Del Nord-Est si parla tanto, articoli, servizi eccetera. Un premio così è una piccola rarità nel panorama regionale e anche nazionale. Forse potrebbe servire a rompere quel senso di diffidenza che da sempre c'è stato tra il mondo dell'informazione e il mondo dell'economia, delle piccole aziende, in cui magari ognuno voleva raccontare delle cose che magari non erano del tutto deontologicamente corrette. Credo che lo spezzare di questa diffidenza sia molto importante. Il 70% dei pezzi che sono stati, degli articoli, dei servizi televisivi che sono stati presentati in questa edizione hanno centrato i criteri oggettivi di valutazione che avevamo fissato prima della concessione del premio. L'originalità credo che si sia appalesata in vari lavori. Il modo di scrivere è stata poi però la discriminante che ha consentito di proclamare un vincitore. Alla fine è vero, essere originale è importante, essere corretto è importante, saper scrivere è ancora più importante.